Poi ti nascono dei figli e pure lì provi un senso di grandezza, no? Se tu c'è questo bambino davanti, lo guardi, pensi che poi crescerà, diventerà grande, diventerà un uomo, una donna, una persona che dice che questo qui è uscito da me, ma come è possibile? Quindi, questa penso sia l'esperienza di ogni genitore, tutti lo pensiamo e lo proviamo, lo comincio a provare adesso che sono relativamente piccoli, insomma, lei ormai... Ah no, lei, no, c'è persona, l'ho scambiato per Nicolò, Edoardo, no ma è perché lo sanno che sono un po' cieco. Allora, però c'è un problema, io per loro ho scritto una canzone sola e non era ancora nato il terzo, il disgraziatissimo ultimo, ne ho scritta una sola e mi è venuta in inglese. Sono particolarmente contento di aver fatto questa canzone in inglese perché, insomma, è una bella prova scrivere un testo in inglese, anche con le rime. Però, insomma, comunque, quindi ho qui chiamato Edoardo perché legga, come sa fare lui, la traduzione, mi faccia capire quello che c'è scritto in questa canzone. Cosa può dare un padre ai suoi figli? Amore. Che sembra una cosa banalissima, ma è il dono di se stessi. E un'altra cosa importantissima, spiegare a questi figli, diregli, guardate che non finisce tutto qui, siamo incamminati verso un destino eterno. Questo è quello che i miei genitori hanno fatto con me, è quello che io e mia moglie cerchiamo di fare con i nostri figli. Questa canzone si intitola Always in your mind, sempre nella vostra mente, la traduzione dice sempre dentro di voi, ma, insomma, questa è. Figlia, bianco unicorno che galoppi in una terra di sogno, così timida e selvaggia, così profonda, c'era malleabile quando ti accarezzo i capelli. Non c'è niente che io dico che tu non comprendi. Ora vedo una parte di me brillarti negli occhi, questo amore tra noi sia sempre in te. Piccolo figlio, dolce uragano teso su ali travolgenti, così testardo e gentile, così desideroso di conoscere. Tu, puledro indomabile, sempre pronto a giocare dove stai andando, ora non saprei dirlo, ma vedo una parte di me brillarti negli occhi. Questo amore tra noi sia sempre in te. E quando le sirene cantano il loro canto per attirare le vostre barche sui loro scogli, e quando i mangiatori di loto vi sussurrano di arrendervi, e quando il gigante si mostra feroce per intrappolarvi nelle vostre paure, e quando i porci vogliono spingervi nella caverna magica, abbiate caro questo amore, abbiate caro questo amore, questo mio amore, sempre in voi. E quando il vostro vascello è andato troppo lontano, e tornare a casa sembra troppo duro, non perdete la speranza di un possibile nuovo inizio. Abbiate caro questo amore, abbiate caro questo amore, questo mio amore, sempre in voi. Figli, siete fiduciosi e forti sulle strade della vita, cammineremo insieme verso una dimora eterna. Sì, vedo una parte di me brillarvi negli occhi, questo amore che ci lega, sia sempre in voi. Sì, vedo una parte di me, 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 Grazie. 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 Grazie.